Guardate il king dello slime che vi ha creato Buongiorno vlog family Io e Vale ci vogliamo scusare perchè ultimamente non abbiamo postato tanti video Però non abbiamo postato tanti video perchè guarda sto computer è distrutto, è rotto E siccome è rotto non sono riuscito a editare i video O guarda che è appena successo, cioè è disgustoso sto computer Quindi ragazzi prossima settimana riavrà un altro computer E posteremo tre video a settimana Come facciamo sempre Bene ragazzi e bentornati in questo nuovo video Che cazzo Comunque oggi siamo qua in un nuovo video Senza danni finalmente ragazzi perché tutti i video c'era solo danni Perché io vado e viaggio per l'Italia dove mi pare Però in questo video non c'è danni Cioè la tasta giù Dobbiamo fare la nostra intro che faremo schifo Te devi dire schifo Ok vai No te devi dire che faremo Valerio Inquadrati Che faremo Valerio Schifo Basta fare casino Cioè danni giù Comunque ragazzi oggi faremo un nuovo prank Perchè quello stronzo mi ha rotto il telefono Questo qua è il nuovo iPhone X Se non avete ancora visto il video Like in descrizione per favore andatelo a vedere Però mi ha rotto il telefono Proprio veramente rotto Me lo so dovuto comprare un altro E quindi oggi ci vendicheremo in un modo pazzesco Stanno andando un botto di moda i slime prank Però nessuno l'ha mai fatto in una jacuzzi Wow Sta giù nella jacuzzi Sta con Ace Anche lui link in descrizione Cioè spero che stanno nella jacuzzi Prima stanno nella jacuzzi Quindi ci dobbiamo sbrigare Creeremo lo slime e glielo butteremo in testa Finalmente Questo è solo uno dei prank Ci dovrebbe ancora essere roba dall'ultimo slime Vai andiamo a prendere la roba Vai corre Corri tra Non ti passi Ah questo è lo slime Stanno andando giù a prendere la roba per lo slime E abbiamo sentito un rumore Pensavamo fosse Dani E quindi siccome poi se ne accorgeva del prank Siamo dovuti correre su Come avete visto nella video Raga le due cose che vi servono per fare lo slime fatto in casa sono Colla e Tixan Capito raga Quindi facciamo questo slime Ok raga Allora siamo tornati in camera E stiamo cercando un contenitore E qua abbiamo le cose pronte E Aspetta Boh che stecca che ti ho tirato L'hai rotta No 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 Ok Vai Si fa Vabbè tu non sai fare lo slime No Ti faccio un bel tutorial Ci ho provato l'altra volta e è venuto malissimo Vai fammi vedere Ok questo è il tutorial Siccome mi rompersi un dente Ah beh lo mi è piaciuto Ok dovete mettere tutta la colla Boh Oh è tantissimo È una cifra È bellissimo Come Vabbè te No Già Dani mi ha rotto un telefono Tieni questo così intanto Ok Io vado a prendere il Dixan Dai però sei andato Sei andato è troppo No Te lo assi Chi è il dio dello slime? Va bene Oh fermo Guardate ragazzi sta venendo Sta venendo Io ve l'ho detto io sono il dio dello slime Raga non c'è niente da fare Oh mio dio Sta venendo Sta venendo Oh cazzo Ecco questo sta migliorando Ragazzi Oh è bellissimo Regà è il mio sogno Che figo posso toccarlo? No Aggiungene altro Mettete like se vorreste toccarlo Mamma mia regà Lasciate like se anche voi Amate lo slime Oh ci può stare eh Ma quei due ci sta un botto Fighissimo Guarda Ok regà Oddio Guardate il king dello slime che vi ha creato Wow E adesso si va a buttare in testa a Dani Regà ma questo qui si afficcica in testa dici? Si Vabbè regà come potete vedere dai pantaloni Abbiamo finito Esatto Guardate quanto Madonna Oh pensa a questo Paura eh sul letto Vabbè andiamo calzo Vai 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 Momento stealth Pianca Vede le scarpe vanno troppo casino Pianca Regà vediamo se sta dormendo C'è anche Ace No Io riprendo da qua Hai prenduto le scarpe Oh Dio Fai via Ok Dall'avanti Così Oh Dio Oh Dio Dai bro leva questo Leva questo Bro i capelli è un casino eh Sembra proprio slime questo No dai bro Che cazzo Dai bro smettela No sta facendo veramente un casino Questo a parte il video Dai pulisci quello Si Ok regà Dai bro che cazzo Un'ora dopo regà guardate ci sta Ora c***o Non addosso Dai Guarda che cazzo Guarda che stai facendo Guarda quanto è zozzo No Non ci credo No regà comunque Assurdo Prank epico Guardate che bello Pantaloni zozzi La sua faccia è zozza La piscina è zozza Prank epico finito male Zozzo Penso che quando andrai sott'acqua A bocca aperta E se entrerai il Dixon Bono Assaggi te Stai zitto Te mi hai rotto il telefono Ancora che parli Questa è una piscinetta di merda Ora io tiro una pallonata Regà oggi deve essere pieno di prank Perché mi sono rotto il cazzo Mi ha rotto il telefono A mecchio No però non c'ho più niente Giuro sei mio amico Guarda Sei tutto slimoso Non sai giocare a calcio Ok regà Questo video finisce qui È stato un video pazzesco Non ci posso credere Dani sta piangendo No scherzo Si sta facendo la doccia Non mi tirare la palla Dani si sta facendo la doccia Perché zozzo Mamma mia tantissimo Quindi regà Tutti nei commenti Hashtag meritato Perché regà È stato un botto meritato Dopo che mi ha rotto il telefono Questo è solo l'inizio Delle prank war dell'estate Yeah Hashtag prank Hashtag prank wars Perché quest'estate Il vlog team si distruggerà di prank Vero? Si Quindi Tutti i hashtag prank wars Hashtag meritato Spero che questo video vi sia giusto Arriviamo a 10.000 like Per un altro prank del genere Regà Perché è un grande prank I suoi capelli sono rovinati La sua piscina è rovinata La sua vita è rovinata No quella non c'è mai stata Ah Dan devi dire la tua cosa a casa Alla fine Una mia ragazza è una babera No a days I'm too cool for a girlfriend No a days I don't know When the world spins